Buongiorno a tutti, dopo tanto tempo rieccomi a parlarvi di Essence, l'azienda con cui collaboro da alcuni anni, azienda che ha sede in Italia e che propone prodotti con aloe vera, colostro, detergenti vegani per la pulizia della nostra casa, profumatori per la nostra casa, integratori alimentari, make up, creme viso, creme corpo, creme solari, dieta keto, la dieta proteica per perdere i nostri chili di troppo, prodotti CDB, organizza viaggi, vacanze e prenotazioni di alberghi e, punto di forza, produce profumi con il 20% di oli essenziali, oli che arrivano direttamente dall'azienda Selux, azienda dove si riforniscono le più grandi e famose case profumiere. Oggi vi parlo di igiene dentale, sì, perché la nostra bocca va ben curata e va ben tenuta con prodotti ottimi, come i nostri tre dentifrici. Il primo, all'aloe vera, con effetti antibatterici contribuisce a rimuovere qualsiasi infiammazione delle gengive e ne previene i sintomi. Rimuove la placca, aiuta nella guarigione di piccole ferite e infezioni del cavo orale. Previene la carie e migliora la qualità dello smalto dentale. Dona un effetto rinfrescante in bocca. Il secondo prodotto, invece, è il dentifricio con il carbone attivo, vitamina B12 e aloe vera. Rimuove la placca dentale e le carie, rinfresca la bocca, riduce la carica batterica della carierità orale. Il carbone inattivo, tra le sue proprietà, assorbe facilmente lo sporco, favorisce lo sbiancamento dei denti e aiuta a rimuovere tossine e batteri del cavo orale. La vitamina B12 è una delle più importanti vitamine e assunta dall'uso del dentifricio, ne aumenta il livello nelle persone vegane. Il terzo dentifricio ultimo nato nella casa Essence è il dentifricio CBD con cannabidiolo e allantoina. L'uso regolare aiuta a sbiancare i denti, rimuove la placca dentale, riduce la formazione di carie, rinfresca l'alito e aiuta a ridurre la carica batterica nel cavità orale. È adatto alle persone con denti sensibili, contribuisce in modo molto efficace nella rimozione e insorgenza di macchie causate per esempio dal caffè, dal tè o dal vino rosso. Questo dentifricio è un prodotto vegano. La lantoina è una sostanza naturale che invece aiuta ad accelerare la guarigione da infiammazioni. Ecco, questi sono i nostri tre dentifrici per la cura e la bellezza dei nostri denti. Alla prossima! Grazie!